Benvenuti su Curiosando a Bologna, il canale di storie, leggende, aneddoti, fatti e misfatti di questa bellissima città. In questo video ci occuperemo di uno dei principali simboli della città di Bologna, le due torri. Per tanti secoli Bologna è stata definita la città turrita o addirittura la selva turrita, in ragione della grande quantità di torri che vennero costruite in età medievale. Di sicuro le torri cittadine arrivarono a superare il centinaio, fino a raggiungere, secondo alcune fonti, il numero di 180. Oggi di tutte le antiche torri ne rimangono una ventina, ma fortunatamente tra queste vi sono le due più simboliche di sempre, la Torre degli Asinelli e la Garisenda. In tutta l'iconografia urbana, l'Asinelli appare come la torre più alta della città e la Garisenda come la più inclinata. Affiancate l'una all'altra, queste due torri sono state, per oltre 9 secoli, il simbolo di Bologna. In questo video, con l'aiuto della computer grafica, vedremo come verosimilmente apparivano in età medievale le due torri e l'area circostante e forniremo contemporaneamente qualche nozione storica. A Bologna, in età medievale, le famiglie più abbienti facevano costruire torri per diverse finalità. In primo luogo, le torri erano un mezzo di difesa contro le varie categorie di nemici ed assalitori. In secondo luogo, erano un mezzo di controllo sulle attività urbane che si svolgevano sotto di esse, principalmente il commercio. Inoltre le torri erano dei veri e propri simboli di prestigio e di potere delle famiglie cui appartenevano. La Torre degli Asinelli e la Garisenda vennero edificate nei primi anni del XII secolo. Più complessa e contestata della loro datazione è la questione dell'area in cui le due torri vennero costruite, al fine di stabilire se essa era centrale o periferica in rapporto all'espansione urbana. Tale questione è collegata al momento storico della costruzione della seconda cerchia di mura di Bologna, la cosiddetta cerchia del Mille. Qualora tale cerchia sia stata effettivamente costruita nell'anno 1000 o poco dopo, si potrà affermare che le due torri sorsero in una posizione centrale della città. Viceversa, se si dà credito alle teorie che collocano l'effettiva costruzione della cerchia del Mille tra la fine del XII secolo e gli inizi del XIII, si dovrà dire che le due torri sorsero in un'area periferica. In particolare si dovrà osservare che esse furono erette al di fuori della più antica cerchia di mura, la cerchia di Selenite, risalente al tempo delle invasioni barbariche. Più in dettaglio, esse sarebbero state edificate davanti a Porta Ravegnana, l'antica porta urbana da cui iniziava la via di collegamento con Ravenna e da cui prende il nome la piazza in cui si trovano tutt'oggi le due torri, piazza di Porta Ravegnana. Ad ogni modo, pur se edificate al di fuori della cerchia di Selenite, le due torri si sarebbero comunque trovate all'interno di quell'ulteriore tratto di mura di forma semicircolare addossato al lato est della città e risalente all'VIII secolo, noto come addizione longobarda. La Torre degli Asinelli, con i suoi 97,20 metri d'altezza, è la torre medievale più alta d'Italia e deve il suo nome al nobile Gherardo Asinelli, che viene normalmente ricordato come colui che la fece costruire tra il 1109 e il 1119. Vi è in realtà una certa scarsità di documenti per quanto riguarda l'origine di questa torre.
ed il nome della famiglia Asinelli viene ufficialmente associato ad essa solo a partire dall'anno 1185. Successivamente, nel XIV secolo, il comune di Bologna divenne proprietario della torre. Si ritiene che la torre degli Asinelli fosse inizialmente più alta di come la vediamo oggi e che la sommità odierna sia un rifacimento risalente al XV secolo. Oggi l'Asinelli pende verso ovest, con un'inclinazione di 1,3 gradi rispetto all'asse verticale, che crea uno strapiombo di 2,32 metri. Per arrivare in cima e godere di un magnifico panorama, occorre salire 498 gradini, per la maggior parte in legno. Dalla sommità si può ammirare la rossa distesa dei tetti delle case bolognesi e nelle giornate senza foschia si riescono a vedere, secondo la tradizione, ben 101 città. In realtà questa espressione significa che nelle giornate di cielo terso si possono vedere la città di Cento, in provincia di Ferrara, nonché la stessa Bologna, ovvero per l'appunto 100 più una città. Esiste una leggenda riguardo questa torre, secondo la quale il suo nome avrebbe origine da due asinelli che trovarono un baule pieno d'oro in un campo. Grazie a tale rinvenimento, il proprietario dei due asinelli riuscì a sposare una giovane nobildonna, il cui padre aveva promesso in sposa a colui che fosse riuscito a costruire la torre più alta della città. La leggenda ha delle varianti, come ad esempio quella secondo cui furono gli asinelli stessi ad aiutare nella costruzione della torre, oppure quella per cui non fu il loro proprietario a sposare la giovane nobildonna, ma suo figlio. Si dice anche che la ragazza in questione fosse figlia del proprietario della vicina Torre Garisenda, il quale aveva lanciato una sfida per vedere chi fosse in grado di costruire la torre più alta. Un'altra leggenda narra che le due torri siano state costruite dal demonio in una sola notte e fu per questo che la Garisenda ebbe dei cedimenti che le causarono una notevole pendenza. A differenza della sua compagna, la torre Asinelli ha resistito molto bene a tutte le avversità, naturali ed umane, che ha dovuto affrontare nel corso dei secoli. Ricordiamo terremoti, incendi furiosi che distrussero le sue scale e fulmini che spesso si sono scaricati contro i suoi muri. Sembra che nel 1493 ci sia stata una folgore così potente da squarciare un pezzo di parete della torre. La scena fu così terribile che una persona che abitava in quella zona morì per lo spavento. E il danno fu talmente grave che per portare via le pietre cadute occorsero ben 12 carri. Nel XIV secolo l'Asinelli fu utilizzata anche come carcere, sia all'interno sia all'esterno, dove venne appesa una gabbia di ferro, nella quale furono rinchiusi vari malfattori, come traditori e ribelli. Un'altra curiosità riguarda la festa per l'elezione di Papa Leone X, quando una palla di cannone sparata in suo onore dalla rocca di Porta Maggiore colpì la torre Asinelli, provocando molto panico. L'Asinelli è stata anche teatro di molte tragedie. In passato, infatti, sono stati in tanti a lanciarsi da questa torre per pene d'amore o altri problemi e a trovare così morte istantanea. La torre degli Asinelli viene anche ricordata per momenti felici. Un tempo, infatti, ove ora c'è il parafulmine, veniva tenuta accesa una lumiera, costituita da un traliccio che conteneva stoppa imbevuta di grasso e pece, che serviva per i fuochi d'artificio o più semplicemente per segnalazioni. Alla base della torre Asinelli vi è la cosiddetta rocchetta,
ossia una costruzione fortificata, dotata di merlatura, che venne costruita nel 1448, in sostituzione di una vecchia rocchetta in legno distrutta da un incendio nel 1398. La rocchetta fu utilizzata prima come carcere, poi come alloggio per i soldati e infine come sede di botteghe artigiane. La costruzione della Torre Garisenda viene normalmente collocata dal punto di vista cronologico all'incirca nello stesso periodo in cui fu costruita la Torre degli Asinelli. Tuttavia, alcuni approfondimenti hanno portato a pensare che la sua costruzione risalga, anziché agli inizi del XII secolo, alla fine dell'XI. Si è sempre ritenuto che questa torre sia stata fatta costruire dai nobili Filippo e Oddo Garisendi, anche se, secondo riscontri più accurati, con certezza si sa soltanto che la torre fu di proprietà della famiglia Garisendi intorno all'anno 1270, ossia circa 160 anni dopo la sua costruzione. Dopo tanti passaggi di proprietà, questa torre è divenuta proprietà del comune di Bologna agli inizi del XX secolo. La storia della Garisenda è stata particolarmente segnata da problemi di stabilità, tant'è che fu unicamente per problemi burocratici che sul finire del XIII secolo la torre scampò alla demolizione deliberata dal comune. Tuttavia, intorno all'anno 1350, la Garisenda dovette essere ridotta di circa 12 metri, sicché dai 60 metri originari la torre fu portata all'altezza di 48 metri, che ha poi conservato nel corso dei secoli successivi. Attualmente la Garisenda pende verso est e sud-est, con un'inclinazione di 4 gradi ed uno strapiombo di 3,22 metri, e supera in pendenza la torre di Pisa, la quale è inclinata di soli, si fa per dire, 3,97 gradi. Subito dopo che la Garisenda venne accorciata, il governo cittadino deliberò la costruzione di un ponte coperto di collegamento tra Asinelli e Garisenda, chiamato corridore, avente la principale finalità di controllo sulle attività del mercato sottostante, il mercato di mezzo. Si temeva infatti, particolarmente in quel periodo, lo scoppio di tumulti di popolo. Il corridore Asinelli-Garisenda rimase attivo per oltre 40 anni, dopodiché venne distrutto da un incendio nel 1398. Lo stesso incendio a cui abbiamo accennato poc'anzi, che distrusse anche la rocchetta lignea alla base dell'Asinelli. Tornando alla pendenza della Garisenda, essa impressionò in maniera particolare il poeta Dante Alighieri, il quale ebbe modo di soggiornare a Bologna nel periodo in cui la torre era ancora alta 60 metri e mostrava una pendenza ed uno strapiombo ancor più marcati. Nel canto 31esimo dell'Inferno, Dante e Virgilio incontrano il gigante Anteo, figura della mitologia greca. L'immagine del gigante che si china verso i due poeti ricorda a Dante la torre Garisenda, la quale crea l'effetto ottico di cadere verso l'osservatore che si trova sotto il suo strapiombo, nei momenti in cui una nuvola passa sopra la torre in direzione opposta alla pendenza. Prima ancora di scrivere la Divina Commedia, un Dante poco più che ventenne aveva composto un sonetto sulle due torri, che inizia con il verso «Non mi poriano giammai fare ammenda». In questo sonetto Dante spiega che mai e poi mai i suoi occhi potranno scusarsi con lui, ossia appunto fare ammenda, per essersi posati prima sulla Garisenda che sull'Asinelli, la prima volta che egli si trovò vicino alle due torri.
Da quanto possiamo dedurre dalle parole del sommo poeta, la prima volta che vide le due torri, egli si stava avvicinando ad esse provenendo da nord o da nord-est, ossia da aree corrispondenti alle attuali via Zamboni e via San Vitale, dalle quali la mole della Garisenda nasconde, almeno in parte, quella dell'Asinelli. In tanti a Bologna sono rimasti impressionati dalla pendenza della Garisenda. Tra questi, oltre a Dante, ricordiamo il poeta Goethe, il quale era convinto, come lo furono altri eminenti personaggi, che la Garisenda fosse stata costruita obliqua appositamente. Di questa opinione era già stato ad esempio lo storico bolognese Leandro Alberti, vissuto tra il 400 e il 500, il quale traeva la sua convinzione, come lui stesso asseriva, dai pareri rilasciatigli da esperti di architettura. L'opinione che la Garisenda fosse stata progettata pendente si diffuse a tal punto che un altro importante storico bolognese, nonché senatore del Regno d'Italia, Giovanni Gozzadini, commissionò nella seconda metà dell'Ottocento una serie di rilievi sulla torre. Tali studi portarono alla conclusione che essa non era stata costruita pendente, ma lo era diventata a seguito di un cedimento del terreno sottostante. Ed oggi, sulla base dei tanti ulteriori rilievi fatti, si può affermare con certezza che sia stato appunto il citato abbassamento del terreno a causare la pendenza della Garisenda. Tra il 1707 e il 1710 venne costruita sul lato nord della Garisenda una chiesa in muratura, in sostituzione di una precedente chiesetta in legno risalente al 1537, che era stata edificata per proteggere un'immagine mariana dipinta sulla torre dal pittore Lippo di Dalmasio. Per facilitare la viabilità in piazza di Porta Ravegnana, la chiesa fu abbattuta nel 1871, unitamente alle due piccole case, con rispettive botteghe adiacenti ad essa, e l'immagine mariana fu successivamente staccata dalla torre e collocata nel battistero della vicina chiesa dei Santi Bartolomeo e Gaetano, dove si trova tuttora. Sempre per motivi di viabilità e sempre nel 1871 fu tolta da piazza di Porta Ravegnana anche la statua di San Petronio, realizzata da Gabriello Brunelli, che ivi era stata collocata nel 1683 su piedistallo di Giovanni Battista Albertoni. La statua è stata ricollocata nella piazza nel 2001, per essere poi nuovamente tolta nel 2022 e collocata nella Basilica di San Petronio. Oggi, mentre realizziamo questo video, la Garisenda è sotto stretta osservazione per problemi dovuti alla sua pendenza. Auspichiamo di rivedere presto questa torre nel suo pieno splendore. Ora vi lascio con qualche ultima immagine della Bologna turrita medievale. Se il video vi è piaciuto mettete un like, condividetelo e iscrivetevi al canale. Un caro saluto a tutti e un appuntamento al prossimo video.